tutti pronti per andare all'impegno last minute all'aquila al monte irish club irish pub scusate sono già sbagliato perfetto questo cappello ringrazio grande andrea alessia che me l'ha donato qui abbiamo esatto adesso smontiamo e poi partiamo la varia del locale loro lavorano lui no lui non può comunque ragazzi prenderò tutto il menù ci staremo un bel pezzo ciao ciao ragazzi cariello frappa pappo sta per arrivare da mangiare sono cazzato dalle spie non funzionano le spie sono cazzato che cazzo fai? lore e non essere così volgare col pubblico a casa non si vorrei pensare male però guarda venire guarda venire vai l'occhi sgranati che è sta faccia da zucco? poi gli facciamo una tinta hai fatto una corsetta fino a giù il piccolo pulcino che cazzo stai a fare? dai cancella su faccola sull'altalena se non verrà scimpato va bene stasera non suoneremo andremo su un'altalena che è molto più con allora vaffanculo perché ti muovi come un granchio? andiamo per quanto riguarda come un'altalena che cazzo stai a fare? Yeah, you think you love to I know like can't be bad Cause you love to I know you should be bad She ain't been the ones of she almost at the night I know she's dead she knows I love you Cause you love to I know like can't be bad No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.